Mi chiamo Roberta Caradonna, scrittrice, sono una scrittrice emergente e mi trovo al Teatro Cofò di Roma per presentare le mie opere. Io in realtà non nasco come scrittrice, ho lavorato per ben 25 anni in una ditta. Poi a causa del lavoro ho deciso di pubblicare il mio primo libro, L'amore non ha pregiudizio, grazie anche al grande incoraggiamento di mio marito Ivano. Perché io quando tornavo a casa dal lavoro mi mettevo sempre a scrivere e ne traevo beneficio, quindi ho deciso di tentare questa strada. L'amore non ha pregiudizio, come amo spesso dire io, non è nato inconsapevolmente, ha preteso di nascere proprio dalla mia profonda convinzione. Io credo molto nei diritti umani e per me tutte le persone sono uguali con gli stessi diritti, specialmente nell'amore, che l'amore è quello che ci rende più unici e quindi non dovrebbe avere né problemi di sesso, né di razza, né di età e né tantomeno di religione. E appunto per questo ho scritto questa storia, dove Michael è il protagonista e convive con la sua ragazza. Poi ad un certo punto vanno a Londra per conoscere il fratello di lei e lì accade l'impensabile, come a volte è impensabile nella vita. Il mio secondo romanzo nasce dalla necessità, siccome tratta di uno dei personaggi del primo, Maddie, di riscrivere la sua storia, perché lei si troverà in carcere e da lì in maniera rocambolesca uscirà e diciamo che la sua storia verrà riscritta completamente. In più io ho partecipato a diverse antologie create da Leonora Marcella e partecipo anche a fiere e eventi letterari in giro per l'Italia. Ho una pagina Facebook, Roberta Caradonna scrittrice. Sono su LinkedIn, su Twitter, su Instagram, ho un canale YouTube e comunque se andate su Google troverete tutte le curiosità. In più i miei libri, sia cartacei che ebook, sono pubblicati dallo Yuga Imprint su Amazon e in tutti gli store online. Io spero che vi venga la curiosità di andare a vedere cosa faccio sulla mia pagina e in tutti i miei contatti social, perché magari potresti essere invogliati ad acquistare le mie opere e un po' un pizzico alla mia vita.